Vabbè, non dirmi niente. Ho dato un pessimo esempio di me stesso. Giusto? Giusto. È quello che dice lui, è giusto, no? Stai per dirmi questo? Non ce n'è bisogno. Lo stai dicendo tu per me. Beh, ti sbagli, April. Ah sì? E perché mi sbaglio? Perché quell'uomo è matto. È matto, cazzo. Sai qual è la definizione di demenza? No, e tu la sai? Sì. È l'incapacità di relazionarsi con gli altri, l'incapacità di amare. Capacità di amare. Oh Frank, tu sei un oratore meraviglioso. Se il nero potesse diventare Biancaparole, tu saresti capace a farlo. E quindi adesso la pazza sono io perché non ti amo, è giusto? No, April, non è questo il punto. Tu non sei pazza, tu mi ami. Tu mi ami. No, io non ti amo. Io ti detesto. Tu sei solo un ragazzo che mi ha fatto ridere una volta ad una festa. E adesso la tua vista mi repelle. Anzi, sai che c'è? Se mi sfiora anche solo con un dito, se mi metti una mano addosso, io inizierò ad urlare. Prego, April, basta, finiscila. Vaffanculo, April! Vaffanculo a te e a tutte le tue merdate! Adesso mi vuoi picchiare? No! Mi vuoi picchiare per dimostrarmi quanto mi ami? No, non vali neanche lo sforzo, non vali neanche la polvere da sparo per farti saltare in aria, perché sei un vuoto! Sei un cazzo di vuoto, guscio schifoso di donna! Che diavolo ci fai dentro casa mia se mi odi così tanto, eh? Che diavolo mi hai sposato a fare? Perché hai mio figlio nel tuo grembo? Perché non te ne sei sbarazzata quando ne avevi la possibilità? Perché ho una notizia per te. Speravo che tu lo facessi.